Buongiorno, buongiorno amici e bentornati a Radio Libertà, qui a Ragioniamoci Sopra, Giuliano Zulin con voi. Come sempre parliamo di un argomento che per qualcuno va di moda, tipo l'autonomia, solo per criticarla, ma per noi invece è non una battaglia, ma una riforma che può soltanto che migliorare il sistema paese, quindi la competitività, il benessere, i servizi ai cittadini. Lo sapete, ne parliamo spesso e quindi anche oggi tireremo fuori un paio di chicche che secondo me meritano, perché ieri io, ho letto una notizia riguardante il governatore della Basilicata di Forza Italia, esponente, come dire, del partito Forza Italia, che è Vito Bardi. Allora stamattina, siccome a me ha colpito quello che ha detto Bardi, allora stamattina sono andato a controllare nei giornali, nei principali giornali chiaramente, se c'era riportata questa dichiarazione di Bardi. Insomma, non dico adesso, sicuramente magari i quotidiani della Basilicata riporteranno le frasi di Bardi, io purtroppo non ho avuto accesso, ma io, però mi riferisco principalmente ai quotidiani quelli diciamo nazionali, e soprattutto quelli che, come dire, passano le giornate a intervistare, a portare avanti studi, di gente che è contro l'autonomia differenziata e soprattutto contro la legge Calderoli, gente che spinge per il referendum, ehm, perché, in teoria vorrebbero che gli italiani andassero a votare in massa per abolire la legge Calderoli e quindi l'avvio dell'autonomia differenziata come previsto dalla Costituzione, so che lo ricordiamo sempre, niente inventato, ma è solo una applicazione in pratica della Costituzione. Ma detto questo, torniamo al discorso di Bardi. Insomma, io ho cercato in questi giornali Bardi, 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 e insomma non l'ho trovato. Ma più che altro perché siccome siamo abituati, purtroppo ci martellano con degli slogan, tipo, l'autonomia fa male al sud, virgola, e anche al nord, perché hanno capito che di fatto non è vero, e quindi tirano dentro anche il nord, oppure uno slogan storico ormai che, diciamo che ha un po' anche di polvere sopra, la famosa secessione dei ricchi, che cioè l'autonomia differenziata attraverso la legge Calderoli è praticamente il contrario della secessione, il contrario, cioè proprio, ma banalmente spiego solo un perché, cioè dice che l'autonomia e le materie possono essere affidate alle regioni che le richiedono solo quando saranno definiti i LEP, cioè i livelli essenziali di prestazioni, mhmm, per tutte le regioni. Quindi sanità, asili nido, welfare e altro, cioè deve essere garantito un minimo indispensabile per tutti. Vuol dire che questo è il contrario della secessione a casa mia, ma proprio banale, banale, no, però vabbè insomma torniamo al discorso di Bardi, insomma cerco 'sto Bardi e non l'ho trovato. Cioè fino adesso ci hanno detto che il Sud è tutto contro l'autonomia, no, ovviamente. Anche perché poi c'è, Forza Italia è il partito che in teoria, da quello che leggiamo sempre, è quello che frena un po' di più sull'applicazione dell'autonomia. Ora, sabato c'è stato un evento, fine settimana a Palermo, di Forza Italia, dove era presente anche Roberto Occhiuto, presidente della Regione Calabria, anch'egli di Forza Italia, nel quale praticamente si è parlato ovviamente durante questo evento, era la convention si chiamava "Al centro del Mediterraneo", e Roberto Occhiuto è anche vice segretario di Forza Italia, quindi insomma ha più che un titolo per parlare. Insomma, lui ha detto questo: "Non sono contro l'autonomia differenziata, anche perché l'autonomia nella mia regione me la sono presa a legislazione vigente, ad esempio prendendo i medici cubani e portando Uber in Calabria. Non sono contro l'autonomia e non mi spaventa la concorrenza tra le regioni, ma questa concorrenza va fatta ad armi pari dopo aver finanziato i LEP e dopo aver superato la spesa storica. Non è possibile concorrere se qualcuno guida una Ferrari e qualcun altro è costretto a guidare un Pandino." È chiaramente una dichiarazione, che ci sta, legittima, ci mancherebbe altro, perché è ovvio che lui dice: "Adesso la spesa storica in base a quella io più o meno ho offerto", non certo lui perché lui è arrivato da poco tempo a fare il presidente della Regione Calabria, ovviamente, ma nella storia, insomma, la Regione Calabria è arrivata a offrire X servizi, dice: "Se magari mi finanziate i LEP, cioè la base
come dicevamo prima, di servizi essenziali uguali o comunque almeno un minimo sindacale uguale per tutta Italia, allora chiaramente ne discutiamo. Ma infatti nella legge Calderoli è previsto questo, previsto proprio che, ci sia, chiaramente un'introduzione di questi famosi LEP, cioè creati tra l'altro, perché non sono mai stati creati, nonostante dovrebbero essere stati, cioè dovevano essere creati dal 2009 in poi, ma ogni governo chiaramente se n'è guardato bene dal farlo, ma chissà per quale motivo, boh. Però torniamo al discorso, quindi Roberto Chiuto, presidente della Regione Calabria, Forza Italia, dice questo, che lui dice insomma, vorrei arrivare a essere concorrente con altre regioni ad armi pari, quindi con i LEP finanziati. Insomma, però non riesco a trovare, quello che ha detto Vito Bardi nei giornali, e invece io l'ho trovato e adesso leggiamo un attimo, sarà anche un filo lungo, ma, lui dice insomma: "Sui livelli essenziali delle prestazioni dei servizi devono essere garantiti in modo uniforme sull'intero territorio nazionale", e questo, presidente Bardi, è previsto da legge Calderoli. Ma se da un lato occorre focalizzarsi sulla pianificazione dei LEP parificazione dei LEP, scusate, superando il feticcio della spesa storica che ha creato disomogeneità e iniquità nelle diverse aree del paese, quindi precisiamo, sia Occhiuto che Bardi dicono: "Guardate che con questo metodo si son creati le iniquità, quindi bisogna cambiarlo. L'autonomia differenziata, legge Calderoli, è proprio qua per cambiare". E lui dice: "Bisogna anche occorre puntare anche sulla perequazione infrastrutturale", perché chiaramente se giusta c'ha ragione, no, perché è ovvio che tu non è che puoi avere un asilo fighissimo che funziona alla grande, poi però non c'è la strada, oppure non ci sono i collegamenti per i genitori che portano i bambini all'asilo, ma questo per quanto riguarda banalmente un servizio, ma poi ci son tutti ovviamente le infrastrutture che sono fondamentali, anche perché sappiamo benissimo che arrivare a Potenza o arrivare a Matera è un'impresa col treno, figurarsi in macchina, per cui ha ragione che chiaramente servono degli investimenti. Ricordo però comunque che il PNRR destina il 40% delle risorse, cioè più o meno quasi 80, 90 miliardi per il sud, proprio per legge, quindi comunque sia, e ricordiamo che Banca d'Italia in uno studio ha detto più o meno da qua al 2030, insomma, tra PNRR e altro, i fondi vari di coesione e compagnia, ci sono 200 miliardi per il sud che dovrebbe crescere con un PIL del 6%. In effetti il sud, ma basta leggere le prime pagine del Mattino di Napoli quasi ogni giorno, emerge che la Campania in particolare, ma anche altre regioni del sud stanno diventando una locomotiva dell'Italia, almeno questo c'è scritto su Il Mattino, quasi ormai quotidianamente, proprio perché c'è una questione di aumento percentuale della crescita che effettivamente è superiore in alcuni casi ad altre parti d'Italia, perché è ovvio che magari partendo da un livello un po' più basso è più facile fare, cioè da 0 a 100 è da 0 a 1 è più 100%, ecco, diciamo, banalmente traduciamo. Comunque torniamo a Bardi, lui dice: "Per la Basilicata, l'autonomia differenziata, puntini, puntini, è un'opportunità". Allora qua adesso io mi vorrei soffermare, perché vorrei dire questo, no, ma come mai Vito Bardi, che sarà di centrodestra, però sicuramente è il secondo mandato, è un signore tra l'altro che non è che abbia fatto scelte, come dire, cioè uno dice: "Ma Bardi non ha fatto niente dal mattino", no, Bardi tra l'altro è uno dei pochissimi, forse raro governatore che, negli anni passati ha innanzitutto, per esempio, pagato le bollette del gas ai lucani. Quando c'era l'emergenza gas, lui si fece carico delle bollette del gas, proprio per venire incontro ai propri cittadini. E le risorse da qualche parte le avrà trovate. Adesso non è che sono andato a leggere i bilanci della Basilicata, ma se uno si permette di fare un'operazione del genere, vuol dire che forse ha fatto 4 conti e ha trovato le risorse per addirittura accollarsi gran parte della spesa legata alle bollette del gas della propria regione, che non mi sembra una roba poco, e mi sembra soprattutto una scelta di responsabilità e autonomistica, no. Comunque ribadiamo la frase: per la Basilicata l'autonomia differenziata è un'opportunità.
Lo direi un po' 10 volte, 20, l'autonomia differenziata è un'opportunità, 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 e lo dice Vito Bardi, che è, presidente della regione Basilicata. E perché è un'opportunità? Perché ci sono cose che possono fare solo le regioni. Sentite, cioè, se l'avesse dette Attilio Fontana e Luca Zaia, cioè avremmo detto: "Sì, vabbè", i detrattori ovviamente. E invece lo dice Bardi e dice: "Per la Basilicata", lo ribadiamo per l'ennesima volta, "l'autonomia differenziata è un'opportunità, perché ci sono cose che possono fare solo le regioni e altre per cui è necessario lo Stato". Giustamente, non è che l'autonomia dice: "Porto tutto in regione". Ci sono delle materie che fa la regione e delle materie che fa lo Stato. Cito anche degli esempi: aver concluso con le compagnie petrolifere alcuni accordi e aver potuto reinvestire sul territorio quei soldi è già una forma di autonomia. L'avanzamento dei processi di regionalismo differenziato è un progetto che ha riflessi profondi sulla struttura e sull'articolazione territoriale del sistema finanziario nazionale nel suo complesso. Insomma, ad ogni modulo, dice, la legge ha previsto diverse modalità per evitare un uso distorto del processo di autonomia differenziata, e cita anche dei commi particolari. Dice: il comma 2 dell'articolo 2 stabilisce che il Presidente del Consiglio può limitare le materie oggetto di negoziato. Poi dice: l'articolo 4 inoltre indica che il trasferimento delle funzioni e delle risorse necessarie può avvenire solo dopo la definizione dei LEP e dei livelli essenziali di prestazione, lo ricordiamo, e dei relativi costi, garantendo che non ci siano nuovi oneri per la finanza pubblica senza adeguati stanziamenti. Cioè, allora, lo ricapitoliamo. Vito Bardi, esponente di Forza Italia, partito nel quale il ci son tante voci critiche, no, verso l'autonomia differenziata, dice, esponente appunto nella regione del Sud, dice: "Per la Basilicata l'autonomia differenziata è un'opportunità, perché ci sono cose che possono fare solo le regioni e altre per cui è necessario lo Stato". Cioè, questo mi sembra che, non a caso non abbiamo, io cercavo Bardi, come vi dicevo prima, no, sui giornali nazionali, e non l'ho trovato. Cioè, troviamo esponenti di chissà quale associazione che si autodefinisce portatore magari di interessi di un determinato territorio, in particolare quello del Sud, che dice che è la secessione dei ricchi, fa male al Sud e anche al Nord, insomma tutte queste robe che sappiamo. E invece Vito Bardi ci dice che la autonomia differenziata è un'opportunità. Per quale motivo? Perché ci sono cose che possono fare solo le regioni e altre per cui giustamente è necessario lo Stato. E dopo uno si domanda il perché, non ha trovato spazio, no, su certi giornali, che sono storicamente contro l'autonomia. Ma di questo ne parleremo fra poco, anche perché, vi do una chicca sul referendum. Sentiamo una canzone e poi ritorniamo qui a Ragioniamoci sopra, sempre con Giuliano Zulin, Radio Libertà. Ciao, a dopo. Rieccoci amici qui a Ragioniamoci sopra, a Radio Libertà, Giuliano Zulin con voi. Abbiamo parlato di Bardi prima, che non si trova sui giornali, perché, lui ha detto che l'autonomia differenziata è un'opportunità per la Basilicata, e quindi se è per la Basilicata immagino che sia anche per il Sud, perché la Basilicata non sta certamente al Polo Nord. Ma, vorrei anche, dire questo, perché una cosa interessante che dice Bardi, come abbiamo detto prima, è questo, che proprio la legge Calderoli dice che il trasferimento delle funzioni e delle risorse necessarie alle regioni può avvenire solo dopo la definizione dei LEP e dei relativi costi, garantendo che non ci siano nuovi oneri per la finanza pubblica senza adeguati stanziamenti. Allora adesso noi diciamo, no, guardiamo, facciamo un passo indietro. Adesso qual è il problema, delle regioni del Sud, soprattutto, che si lamentano perché dicono, cioè non Bardi, ma del cosiddetto mainstream capitanato da PD, M5S, Landini, compagnia cantante,
contro l'autonomia, che hanno raccolto 1.300.000 firme, vogliono il referendum per abrogare la legge Calderoli, che introduce invece i LEP, quindi livelli essenziali di prestazione, che finora non sono mai stati concretizzati. Insomma, c'è questa mappa, che viene da, Unione Europea, Consiglio europeo, Consiglio d'Europa, insomma comunque, fa vedere come è cambiato il PIL, la variazione del PIL nelle varie regioni europee, che sono più o meno oltre 240, che fanno parte appunto dell'Unione Europea, e, fa vedere quanto è stata, diciamo, la differenza di aumento. Guardate, la cosa è, percentuale media di cambiamento rispetto all'anno precedente. Qua il confronto è dal 2001 al 2021. Vabbè, allora in poche parole vediamo che un più 4% annuo lo troviamo solo nelle repubbliche baltiche, Varsavia, il sud dell'Irlanda e poche altre zone. La stragrande maggioranza sta intorno all'1%, cioè Germania, Svezia, Paesi Bassi, Belgio, Austria, un pezzo di Spagna, in particolare la Galizia. Vi ricordate che ne abbiamo parlato tante volte, che la Galizia, che era una regione in Spagna, è una regione cosiddetta povera, e adesso è una delle regioni più dinamiche. È vero che in Galizia c'ha sede, Inditex, cioè la mamma di Zara e vari marchi del tessile, cioè del primo gruppo tessile mondiale, no, tessile e abbigliamento mondiale. Però è anche vero, ragazzi, ma che, come dire, non è che, come dire, che è arrivato il mago a creare questa situazione, cioè vuol dire che se lo son fatti da sole, e grazie anche e son territorio che l'abbia aiutati, in questo caso la Galizia. Dicevo appunto che dal 2001 al 2021 c'è una crescita media dall'1 all'1,5%. Poi, complici le varie crisi, pandemia, Lehman Brothers e compagnia, c'è una parte, la Francia e anche la Spagna, c'ha purtroppo un aumento medio pro capite del PIL anno su anno intorno allo 0,5, 0,7. Veniamo alle dolenti note. Le dolenti note vedono che, praticamente tutta l'Italia, eccetto la Lombardia e l'Alto Adige, vabbè, c'hanno una crescita inferiore allo 0 di PIL pro capite anno su anno, in una fotografia che, fa vedere l'andamento di 20 anni di, crescita del PIL pro capite, dal 2001 al 2021. Cioè la roba incredibile è che praticamente l'Italia, insieme a, boh, il sud del Portogallo, e poi le Canarie e la Guyana francese, e mezza Grecia, per capirsi, il nord della Grecia, sono i posti dove non c'è stata crescita. Cioè addirittura si è tornati indietro a livello di PIL pro capite, ma sappiamo tutti che il PIL italiano è tornato ai livelli pre-Lehman Brothers, quindi pre-2008, soltanto tipo un mese fa. E questo è colpa chiaramente di crisi internazionali, dell'austerity introdotta da regole un po' anche, possiamo dire sbagliate forse, sì, imposte dal sistema Merkel alla tutta l'Unione Europea, proprio da regole strane, cioè tipo l'ossessione del deficit PIL al 3, del debito pubblico al 120, anche se nessuno lo rispetta, di così i cosiddetti lacci e lacciuoli, no, però c'è anche da dire che in territori dove vedi invece, che c'è del federalismo, dell'autonomismo, del regionalismo, e penso appunto alla Germania, penso alla Spagna in particolare, che sono territori che possiamo, come dire, essere confrontati con l'Italia, si nota, invece, che loro hanno avuto una crescita diversa. Le crisi le hanno vissute anche loro, Lehman Brothers, la pandemia e la crisi dei titoli sovrani, pensiamo addirittura alla Spagna, che a un certo momento ha dovuto chiedere un prestito, internazionale per tirare avanti con banche, semidecotte, alcune, non ovviamente tutte perché ci mancherebbe altro. Però vediamo che in Spagna ci sono stati dei territori che erano tra l'altro quelli più
arretrati una volta che sono cresciuti di brutto, mentre per dire la Catalogna, che era invece il faro, ha un po' arretrato, è cresciuta meno. In Germania comunque sia c'è stata una crescita, non enorme, ma c'è stata una crescita, Austria pure, dove c'è il sistema federale. I posti dove si è cresciuto meno sono la Francia, perché va a zone, ma comunque la Francia non ha avuto una chissà che crescita, ma soprattutto l'Italia invece ha avuto, come dire, è cresciuto come i gamberi, cioè è andato indietro. A parte alcune zone che sono Lombardia, fatalità la Basilicata, ne abbiamo parlato prima, e l'Alto Adige, il Trentino e vabbè, cioè questo per dire proprio perché se tu è il solito discorso, no, se tu spendi male i soldi pubblici, ma non che li spendi male perché, non sei capace, ma perché non riesci ad arrivare nel punto preciso, no, come ha detto prima, l'abbiamo ricordato prima Bardi, no, cioè ci son delle cose che solo le regioni possono far bene, non lo Stato, altre ovviamente le può far bene solo lo Stato e non le regioni. E la legge Calderoli, ti porta a dire che, diciamo, possiamo arrivare a un sistema che migliora i diritti di alcune zone d'Italia, che adesso non hanno un minimo comune, denominatore per quanto riguarda proprio i diritti essenziali, che non sono i diritti di cui parla magari la sinistra come questioni legate a gender e compagnia cantante, ma diritti base, cioè avere dei servizi minimi indispensabili, che sono quelli definiti dai LEP. E la chicca che vi dicevo prima è questa: adesso proprio la sinistra che dice no all'autonomia differenziata e soprattutto ha raccolto le firme contro la legge Calderoli che invece introduce i LEP, dice: "Bisogna farli". Dopo 15 anni di cui che se ne parla bisogna farli assolutamente, altrimenti non si può fare l'autonomia. Insomma, la Corte Costituzionale dovrà, definire in pratica, se è ammissibile questo referendum. Ma la Corte Costituzionale cosa pensa dei LEP? C'è una sentenza del 6 ottobre 2021, quindi non del 1300, che dice che la Corte valuta negativamente il perdurante ritardo dello Stato nel definire i LEP, i quali indicano la soglia di spesa costituzionalmente necessaria per erogare le prestazioni sociali di natura fondamentale, nonché il nucleo invalicabile di garanzie minime per rendere effettivi tali diritti. Adesso vi tralascio le robe tecniche, quindi i LEP rappresentano un elemento imprescindibile per uno svolgimento leale e trasparente dei rapporti finanziari tra lo Stato e le autonomie territoriali. La Corte Costituzionale ha questa. Poi dice: "Oltre a rappresentare un valido strumento per ridurre il contenzioso sulle regolazioni finanziarie fra enti, l'adempimento di questo dovere, cioè definire i LEP, scusate, non mi veniva la parola definire, ma oltre a rappresentare un valido strumento per ridurre il contenzioso sulle regolazioni finanziarie fra enti, proprio il definire i LEP da parte dello Stato appare peraltro, sempre parole della Corte Costituzionale, particolarmente urgente anche in vista di un'equa ed efficiente allocazione delle risorse collegate al PNRR. In definitiva, dice la Corte Costituzionale in una sentenza dell'ottobre del 2021, quindi 2021 vuol dire che ci sono già stati i referendum, quelli consultivi Lombardia e Veneto, che è già partita una trattativa tra tutte le regioni che volevano l'autonomia differenziata. Ricordiamo che solo l'Abruzzo non l'ha mai chiesta, altri tutti hanno richiesto chi più, chi meno materie nel 2019, 20, in definitiva, dice la Corte Costituzionale, il ritardo nella definizione dei LEP rappresenta un ostacolo non solo alla piena attuazione dell'autonomia finanziaria degli enti territoriali, ma anche al pieno superamento dei divari territoriali nel godimento delle prestazioni inerenti ai diritti sociali. Cioè, ma queste son parole da farsi un tatuaggio, cioè per quelli dovrebbero tatuarselo quelli che ci parlano tutti i giorni di viva la Costituzione, rispettare la Corte Costituzionale, tutte queste robe che si riempiono la bocca di parole, quando invece la Corte Costituzionale dice che allora, premessa, la legge Calderoli stabilisce i LEP, l'unica legge dal 2009 che dice: "Bisogna fare i LEP", nel giro di 1 anno, massimo 2, insomma certo non è che li puoi fare, non son mai stati fatti, non è che li fai in mezzo secondo. Comunque la Corte Costituzionale dice: "Il ritardo nella definizione dei LEP rappresenta un ostacolo non solo alla piena attuazione dell'autonomia finanziaria", che uno potrebbe dire: "Chi se ne frega", i detrattori dell'autonomia,
ma anche al pieno superamento dei divari territoriali nel godimento delle prestazioni inerenti ai diritti sociali. Cioè di fatto la Corte Costituzionale cosa dice? Se non facciamo i LEP resteranno i divari territoriali, nel godimento delle prestazioni inerenti ai diritti sociali. Cioè dice il contrario di quello che dice, un Landini qualsiasi, un esponente del PD qualsiasi, un esponente dell'M5S qualsiasi, di quelli che ci dicono: "Raccogliamo le firme perché creerà ancora più, divari territoriali". No, la Corte Costituzionale dice che proprio la legge Calderoli, che definisce i LEP, porterà al pieno superamento dei divari territoriali, perché definisce i LEP. Per cui, siccome si parla sempre di slogan, chiuderei con questo, no, i detrattori dell'autonomia dicono che l'autonomia è la secessione dei ricchi, fa male al sud e anche al nord. Allora noi qua a Radio Libertà, Ragioniamoci Sopra, diciamo invece questo, che senza autonomia il sud è in pericolo. Senza autonomia il sud è in pericolo. Altro slogan, prendendolo da Vito Bardi, presidente della Regione Basilicata: l'autonomia differenziata è un'opportunità per la Basilicata e quindi anche per il sud, no? Quindi l'autonomia differenziata è un'opportunità e diciamo invece noi, rileggendo quello che abbiamo appena detto, cosa dice la Corte Costituzionale, senza autonomia il Sud è in pericolo. Oppure il Sud continuerà a vivere questo divario territoriale nei confronti del Nord. Vediamo se troviamo Bardi nei prossimi giorni, nei giornali, perché, vediamo, secondo me non lo troveremo mai, ma l'abbiamo trovato qui oggi, a Ragioniamoci Sopra, su Radio Libertà con Giuliano Zulì. Buona settimana e come sempre buona autonomia a tutti. Ciao, ciao. Avete ascoltato Ragioniamoci Sopra.